Ciao ragazzi e benvenuti in questo nuovo video Oggi come avete potuto leggere dal titolo siamo qui con la mia prima parodia Non vi dico che imbarazzo a cantare Anche se come sentirete sarò stonatissimo Non so cantare anche perchè non so mettere la tua tune Non sono esperto ma comunque raga vi dico che è venuta una cosa abbastanza carina Poi vi dite voi sotto nei commenti se vi è piaciuta Inoltre non fate caso i capelli da poco mi sono svegliato Da poco ho messo a caricare il video E comunque è la mia prima parodia quindi vi invito a lasciare almeno un like Arriviamo a 35 like se ne volete delle altre E inoltre vi chiedo umilmente scusa se sono eroso e non saprò cantare Ma vabbè raga ora vi lascio alla canzone bella Quando sfondo la mia donna un bimbo già mi sta chiamando Tutte le morfine me le passa zionando Sento un cazzo che mi incula e il tipo che me lo ciula Che mi guarda eccitato e dice mia moglie è una mula I pinguini non le affogo dove le avevo messi Sono ancora ammuffito e scatarono nei fazzoletti Vedo neri in stazione uccidere dei colpetti Ma non mi giudicate quello mi ha rubato gli orsetti Nascondo sempre lezzi dietro a tutti i quadretti Me ne dia due etti Rubo ai funerali dei parenti più brutti Poi tiro dei rutti Sono spedito a fare strage di folletti Poi sborro su gli elmetti Chiamo la mia pupazza ma mi fa strani effetti Che cazzo mi balbetti A scuola la prof ogni quanto si alza e somiglia sempre a una coniglia E mette tre solo a me Mio padre si incazza perché vuole un decine alla famiglia Se sono un atleta davvero anziano che fa una caduta davvero abusiva E poi scappo per il corfu Spero non vieni anche tu Un fisicista fiscia nell'aiuola Nonna non sa approcciare Massaggiando a di presbocco facendo anal Quest'estate volevo restare a casa guardare Porcate avevo altri progetti invece Spaccio room sborra al mare